Di tutto TV Di tutto Tutto pronto per essere bruciato Bidoni azzurri Non so di che cosa Altro bel divano Questi Non so che roba è Bidoni Ecco le gomme Cavi Pezzi di auto E questo poi ci respiriamo noi Questo ci respiriamo noi Cioè Rispetto all'ultima volta È aumentata È aumentata L'immondizia È aumentata Nonostante sequestri E tante belle cose Quella è l'altra zona Ci sono anche Ci sono delle belle persiane Di tutto Una bella poltrona Non Grazie.